Pelle bianca, sono bella e sono sexy, sono colta e sono ricca, sono femmina e sono giovane, certo! Sono bella, bionda, alta, coscia lunga, lingua soffice e tagliente, mani curate e graffianti, occhi azzurri come il fuoco, capelli soffici e nebulose. Sono tutto ciò che vuoi, se mai mi vorrai, come la bambolina di un film a luci rosse, posso sprigionare le tenerezze e le seducenti malinconie della mia femminilità contro la forza plastica delle altrui certezze, versare i misteri intriganti che fungono per me da seconda pelle e sulla parte più suadente di tutti in linea la passione, dominare con il candore della mia esuperante vitalità ogni lussureggiante invadenza. Ma non mi chiamo bambolina, io sono Chiara. All'età di quattro anni, giocavo con la mia gattina Mi aggrazzavo la testa, screziata di colori, tra il giallo pallierino e le terre di siena, sussurrandole nell'orecchio, che non riusciva a temere fermo un attimo. Vedrai, la grande, la tua lucilla, ti porterà in giro per giardini pieni di fiori e di tante fate e tu diventerai una fata e quando sarai una fata turchina farai diventare anche me una fata bellissima con un vestito rosa e la pacchetta magica e io farò nascere tante stelle nel giardino e tante bambole, tante lucertole per farti giocare e un principe azzurrissimo per me, soltanto per me. Ma non mi chiamo Lucilla Io sono Chiara A dieci anni Nei cortili polverosi e nelle pinette ischitane eravamo in tanti a correrci incontro e giocare in mille modi diversi, lontani dagli adulti ma protetti dai loro lunghi sguardi vicini Nonnezie le davano discretamente su tutte le nostre azioni eppure qualche bacetto con i compagni di nascosto ci scappava sempre Per le amichette io ero Farfallina I maschietti preferivano chiamarmi Serenella Ma non mi chiamo Farfallina e nemmeno Serenella Io sono Chiara A tredici anni l'uomo dalla camicia rossa mi abbracciò Mi ricordo un giardino rinchiuso in un muro di cinta sgangherato di pietre pomici e laviche graziate bitorsolute coperte da muschi ed erbe selvatiche un grigiastre alto oltre la mia testa se anche fossi salita su uno dei massi sporcenti posti alla base Ricordo le gappe dei conigli sovrapposte con manciatoie formate da tre cerifilo di ferro arrugginiti i conigli maschi da una parte e le femmine da un'altra e i piccoli selezionati per grandezza collocati in gappe differenti tutti i pomeriggi fungevo da vivandiera passando sotto l'albero di Rimone e intorno al pozzo con al centro il secchio pieno d'acqua giù per i quattro scalini fino all'angolo del muro pietroso posto di sghiembo a seguire il confine con la boscaglia di castagne e di querce della collina immediatamente sovrastante Ricordo che giunta appena oltre la grande pietra sporcente sulla quale poggiava lo spigolo della parete mi sembrava che il bosco coprisse ogni altra prospettiva e diventisse in pochi passi incomprante avvolgente, incatenante però i conigli erano lì e quel giorno c'era pure lui ma forse è stato un sogno non solo la tua piccina io sono chiara era così bello toccare le sue braccia muscolose alzava un secchio d'acqua con un dito così misteriose le sue parole più soffio che altro sul mio collo e quando andavo via mi dava sempre un bacio e mi stringeva forte sul petto quel giorno aveva una camicia rossa e una birra in mano io avevo un graffio sul ginocchio ma forse è stato un sogno gli dissi che non era la sua piccolina io sono chiara ma forse è stato un sogno Grazie a tutti. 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 Non vale più. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vorrei. Grazie a tutti. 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 identità. Grazie a tutti. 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 Gino. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.